Ma che cosa sono i movimenti oculari, il movimento dei bulbi oculari in programmazione neurolinguistica? Ciao, sono Caruso Colzi di carusocolzi.com. Benvenuto o benvenuta al secondo video di questa playlist, di questa piccola rassegna di video sulla programmazione neurolinguistica. Nel primo video avevamo parlato un briciolino di comunicazione, ma soprattutto di sistemi rappresentazionali, di canali preferenziali e del sistema VAC. Quando ho parlato di comunicazione non ho parlato nello specifico del fatto che la comunicazione usualmente si divide in tre grandi macro aree, che sono la comunicazione verbale, ovvero quello che diciamo, le parole stesse, la comunicazione paraverbale, ovvero il modo con cui diciamo le cose, più veloce, più lento, più gridato, meno gridato, ok? La modalità con cui diciamo certe cose specifiche. E poi c'è la comunicazione non verbale, che ha a che fare con tutto quello che sono le espressioni facciali, i movimenti, le sottolineature analogiche e quant'altro, insomma la gesticolazione, la posizione. Ecco. Il primo assioma, ricordati, della comunicazione è: non si può non comunicare. Se non ti piace con la doppia negazione ti dico: è impossibile non comunicare. Siccome è impossibile non comunicare, allora ci sono dei fattori comunque che stanno comunicando tra due persone. Comunque sia, ti posso dire che è impossibile non comunicare nemmeno con noi stessi, perché noi quello che pensiamo lo pensiamo attraverso appunto un sistema di comunicazione, sia esso interno o esterno, nella scrittura per esempio mi viene in mente, sia esso legato più ai sentimenti, le emozioni o al ragionamento. La comunicazione, come avrai capito, è il fondamento della programmazione neurolinguistica, che non si occupa solo del linguaggio in senso stretto, ma che si occupa in modo più generale della comunicazione. Oggi parliamo in particolare di un modello che è stato insomma notato da Richard Bandler, che è praticamente ha a che fare con il movimento dei bulbi oculari. Ma che cosa sono i movimenti oculari, il movimento dei bulbi oculari in programmazione neurolinguistica? E beh, oggi trattiamo proprio questo argomento. Vedrai che comincerai a notare queste cose anche nelle persone che ti stanno intorno e perché no, magari anche nei video che vedrai di me. Allora, una cosa che è stata notata è che i bulbi oculari, mi tolgo gli occhiali così magari riesci a vedere meglio i miei bulbi oculari. In questo momento io sto guardando direttamente in camera e magari tu senti la sensazione che stia guardando esattamente te. Ma mentre parlo ti accorgerai piano piano che ho dei movimenti molto rapidi dei miei occhi. Per esempio quando mi ricordo che macchina ho, oppure se mi dico qualcosa dentro e sto pensando non ad alta voce ma con un dialogo interno, se ho delle piccole sensazioni, se voglio in qualche modo programmare nel futuro, vedrai che io, via via che menziono queste cose, spingo gli occhi da una parte all'altra. Allora, chiaramente se fai una piccola ricerca trovi di tutto sul web, ma voglio che tu capisca bene che ci sono dei metodi specifici che si insegnano nelle scuole o comunque nei corsi di programmazione neurolinguistica, quindi PNL. Allora, usualmente diciamo che la parte alta, cioè quando gli occhi tendono ad andare verso l'alto, si ha un utilizzo preferenziale del canale visivo. Quindi le persone che sono particolarmente visive tendono a guardare con gli occhi in alto. Per adesso pensiamo a alto, ok? Poi destra e sinistra lo vediamo. Ci sono le persone che sono particolarmente auditive che tengono gli occhi sulla linea dell'orizzonte e destra o sinistra, ma sempre alla linea dell'orizzonte, a differenza degli visivi che tendono a guardare più in alto anche a destra e a sinistra. E poi tutto il mondo della cinestesia, delle sensazioni, si tende a guardare in basso a destra. Vi ricordo la mia destra
cominciate subito a comprendere che quando si parla di comunicazione si parla di osservare l'altro, non si parla di prendere in considerazione se stessi. Io adesso vi sto dicendo la mia destra, per voi sarà in basso la vostra sinistra, ok? Ecco. E poi qual è l'ultima parte? Quando abbiamo un dialogo interno, usualmente spostiamo l'attenzione in basso sulla sinistra, sulla mia sinistra, e quindi sarebbe la vostra destra. Ora, questa cosa è molto complessa ai giorni d'oggi perché non so se ci avete fatto caso, ma per esempio tutte quante le storie di Instagram sono tutte ribaltate, e quindi una persona quando ha dei movimenti oculari a destra o a sinistra vengono immediatamente ribaltati. Qual è un modo per scoprire queste cose? Per esempio, vedete il logo, il mio logo, il mio brand Ipnosi Naturale, la IN, Ipnosi Naturale. Bene, sta sul mio pettorale sinistro. Se quando state guardando i miei video su Instagram lo vedete a destra e volete scoprire come sto ragionando in termini di visivo, uditivo e cinestesico attraverso i miei occhi, dovrete ribaltare tutto quanto. Qui entriamo in un tema davvero davvero grosso, perché vi ripeto, lo schema generale è semplice, tendo a mettere tutto sulla destra, quello che è verso il futuro, verso una programmazione, quindi guardo sulla destra se devo programmare, se devo immaginare qualcosa, ma se devo immaginare un qualcosa che ho già immaginato e ho ricordato, tendo a buttarlo sulla sinistra, sia la parte visiva, futuro e ricordato, sia la parte auditiva, quindi futuro e ricordato, quindi alcuni suoni che ricordo. Ti ricordi com'è il tema di Summertime? E lo sento e tendo a buttare gli occhi in quella direzione. E poi il dialogo interno e poi le sensazioni, i sentimenti, le emozioni. Tema caldo, è sempre così, Caruso? No, no, e questo è uno dei lavori grossi che facciamo a scuola, che facciamo nei corsi. Sono degli esercizi fondamentali di calibrazione del soggetto con cui stiamo lavorando, della persona. Qualcuno dice, non dire soggetto perché sembra brutto. Però questo è un termine tecnico. Allora, quando lavoriamo con una persona, noi dobbiamo calibrare quella persona. Quindi può darsi che alcune persone abbiano degli accessi, dei bulbi oculari completamente diversi? Assolutamente sì. Come fai a calibrarlo? Per risponderti a questo c'è bisogno di fare una serie di lezioni e di comprendere come, se hai visto il video precedente, come inanellare una serie di concetti, metodi, modelli, ma soprattutto concretizzarli all'interno di una tecnica e una strategia. Quindi non è facile per me spiegarti adesso come si fa a calibrare una persona, queste cose vanno fatte in presenza. Una cosa fondamentale però che ti accorgerai è che a seconda delle domande che poni, per esempio, di che colore è la tua macchina, colore che è un qualcosa che richiama prevalentemente il canale visivo, ecco, quando tu parli di colori, usualmente noti che le persone tendono a guardare in alto. È sempre così? No, perché? Perché se una persona è, non so, 99% auditiva, si ricorderà il senso del rosso, del blu, del giallo, del verde per come se lo dice, se lo sente dire in testa. Quindi devono esserci anche altri parametri di elicitazione, di estrazione delle strategie. Ma questo dei bulbi oculari è molto interessante perché, per esempio, mentre stai guardando la televisione, mentre stai osservando me, ti sarai accorto che i miei bulbi oculari si muovono. Ora, è chiaro che quando stiamo facendo un video, io lo capisci che adesso sto parlando da solo nel mio studio alla telecamera, no? E tu percepisci che io sto parlando con te. Per farti percepire che io sto parlando con te, bisogna che guardi direttamente in camera. E questo piccolo vizio di forma, hai notato per un istante io ho buttato gli occhi in basso alla mia sinistra, ok? Piano piano te gli puntualizzo. Questo piccolo vizio di forma del guardare, dell'osservare sempre la videocamera fa sì che certe volte noi manchiamo di espressione. Hai notato che ho buttato gli occhi in quella direzione? Mi ricordo, hai notato per esempio che ho buttato gli occhi in questa direzione? Ok,
Perché sto facendo questo esercizio? Per farti capire quanto rapido e istantaneo può essere questo tipo di lavoro con i bulbi oculari. Ti ricordo che i bulbi oculari hanno una rapidità incredibile. Tra l'altro si vocifera che le palpebre siano quei muscoli più rapidi e più piccoli possibili, quindi sono in consonanza con tutti i movimenti molto rapidi degli occhi. È vero che ogni movimento oculare corrisponde a un certo tipo di pensiero? No. È vero che tutte le volte che guardiamo a destra stiamo progettando o stiamo dicendo una bugia? No. Bisogna calibrare la persona di fronte. Arriviamo anche a un'altra però domanda fondamentale sul movimento dei bulbi oculari. È possibile cambiare, ristrutturare il movimento oculare? È possibile rimettere a posto, in ordine, le cose dove sembra che dovrebbero stare? Assolutamente sì. Però la cosa simpatica è, ora stavo per dire negli ultimi anni, hai notato che quando ho detto stavo per dire guardavo di qua? Ok. Negli ultimi anni è sempre venuto fuori il discorso delle tecniche che creano movimento oculare mentre si fa un certo tipo di linguaggio ipnotico per desensibilizzare alcune sensazioni. Non voglio menzionare il nome di queste scuole perché si stanno facendo la lotta fra loro e no, questo lo possono usare solo i medici, di questa cosa ne possono parlare solo gli psicologi. Sappiate che all'estero tutti parlano di tutto indistintamente, certo con cautela perché noi abbiamo la nostra dignità, però ecco non c'è questa chiusura mentale come in Italia. Detto questo, noterai che ci sono degli psicologi, psicoterapeuti iscritti all'albo dei terapeuti, sto parlando dell'Italia, che parlano di un metodo specifico dove attraverso il movimento degli occhi possono alleggerire alcuni traumi. Queste cose sono state sperimentate moltissimo per il disordine post-traumatico e soprattutto con i militari. Si è visto che ci sono dei vantaggi. Va sempre bene? Anche lì, questi quantificatori universali, sempre, mai? No, non è così. Perché? Perché un conto è alleggerire il carico emotivo legato, associato a un pensiero, un altro conto è poterlo organizzare bene. Quello che fa la PNL è tende a alterare alcuni movimenti oculari per cercare di riordinare i pensieri in modo che siano più funzionali, perché per noi non esiste giusto o sbagliato, esiste solo funziona o non funziona. Per altri modelli invece che hanno degli interventi più terapeutici perché in qualche modo devono alleviare la sofferenza del soggetto e qui si parla proprio di terapia stretta, ecco in quel caso, e lo metto molto fra virgolette, in certi casi è meglio scombinare la logica di associazione che il paziente, nel loro caso il paziente, ha utilizzato per rimettere insieme. Perché ti sto parlando di tutte queste cose? Perché ci sono delle forti correlazioni con i movimenti dei bulbi oculari. E con questo spero di averti fatto capire quanto importanti sono i modelli di impiego per il cambiamento, per la crescita personale, per lo sviluppo nella programmazione neurolinguistica. Non so se lo sai, io ho fatto il primo corso online in assoluto in Italia ancora nel 2012 e ne ho venduti tantissimi. Molte persone stanno ottenendo attualmente tanti risultati nelle relazioni, nella comunicazione, nel lavoro proprio attraverso questo corso. Ha un costo irrisorio, ti assicuro che te lo puoi permettere e se te lo permetti vedrai che riuscirai a cambiare la tua vita in maniera pazzesca, ok? Farai davvero tanti scalini. Trovi tutto chiaramente nel mio sito www.carusocolzi.com. Il primo corso di PNL accompagnato al secondo corso di PNL, accompagnato al terzo corso di PNL, perché poi negli anni mi è stato richiesto sempre di più, sono praticamente diventati un unico corso in 3 step diversi, dove ti spiego tutte le tecniche e approfondiamo molto, ma molto di più attraverso gli esercizi, attraverso le strategie e i concetti e le tecniche, tutto il mondo della PNL.
Fammi sapere che cosa ne pensi, fammi sapere se hai delle domande specifiche, scrivimele sotto nei commenti, iscriviti al canale, mettimi un mi piace, aiutami a divulgare, se ti è piaciuto il video condividilo sui tuoi social, così almeno le persone possono conoscere questi temi e possono comprendere che un conto è chiacchierare perché siamo a cena, un conto invece è fare un lavoro professionale con un professionista che ti può davvero dare delle chiavi in mano, degli strumenti potenti per cominciare a cambiare e vivere una vita meravigliosa. Ancora una volta, io mi chiamo Caruso Colzi, per adesso è tutto, noi ci vediamo alla prossima puntata, stavo per dire, sono vecchiotto, al prossimo video, ti auguro una splendida serata. A presto.